Preghiera alla Divina Misericordia Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, Amen Padre nostro che sei santificato il tuo nome Venga il tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo e così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano Rimetti a noi i nostri debiti Come noi li rimettiamo ai nostri debitori E non cinture in tentazione Ma liberi dal male, Amen Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetta è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio Prega per noi peccatori Ad essere nell'ora della nostra morte, Amen Io credo In Dio Padre Onipotente Creatore del Cielo e della Terra E in Gesù Cristo, suo unico Figlio Nostro Signore Il quale fu concepito di Spirito Santo L'acqua è da Maria Vergine Battì sotto Poncio Pilato Fu crocifisso, morì e fu sepolto Discese agli inferi Il terzo giorno risuscitò da morte Se lì al cielo Siede alla destra di Dio Padre Onipotente Di là verrà a giudicare i vivi e morti Crede nello Spirito Santo La Santa Chiesa Cattolica La comunione dei Santi La rimissione dei peccati La risurrezione della carne La vita eterna, Amen O Sangue e Acqua Che scattolisci dal cuore di Gesù Come sorgente di misericordia Per noi Confido in Te Eterno Padre Io ti offro il corpo e il sangue L'anima e la divinità Del tuo direttissimo Figlio Nostro Signore Gesù Cristo In espiazione dei nostri peccati E di quelli del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità. Del tuo direttissimo figlio, nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo direttissimo figlio, nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo direttissimo Figlio, nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi pietà di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Eterno Padre, io ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del tuo direttissimo Figlio. Nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Abbi misericordia di noi del mondo intero. Santo Dio, santo forte, santo immortale, abbi pietà di noi del mondo intero. Santo Dio, santo forte, santo immortale, abbi pietà di noi del mondo intero. Santo Dio, santo forte, santo immortale, abbi pietà di noi del mondo intero. O sangue e acqua che scaturisci dal cuore di Gesù, come sorgenti di misericordia, per noi confido in te. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Preghiera alla Divina Misericordia di Santa Maria Faustina Kovarska. La voce di Gianmarco De Vincentis La voce di Gianmarco De Vincentis